ci sono una o più associazioni che hanno deciso di usare il byte autogestito. Quindi realizzano questo byte, si sono comprate un micromotore per ritoccarlo e della carta d'articolazione. Ma tutto questo viene fatto da persone che non sanno nulla d'articolazione, che non sanno nulla delle emozioni che passano attraverso la bocca e delle tracce che lanciano, e solo in base al segno che lascia la carta d'articolazione fanno delle correzioni. La fine è sempre quello. Forse chi vende queste attrezzature, compreso un libricino annesso, ne ha un vantaggio, ma il paziente dopo un po', alla fine, decide di smettere e di ricorrere alla cura di un professionista che magari usa lo stesso byte che lui gli aveva fatto, ma sa come bilanciarglielo e farglielo funzionare. Quindi ci sono tanti tentativi perché il problema è grande, è profondo e quindi sono tantissime le soluzioni che vengono proposte, anche se un po' fantasiose talvolta.